Signore e signori, benvenuti Domo Iodinao, in Fincex abiti numel, stalu in sinusi ave, inu binet amorino. Seduta spiritica scia Berenice solutrea, in alinasse cama, inferno, mana solo, purgatorio, paradiso sinusi il godox, Tacana sine, Isabella Santa Croce. Arrivano, dice entreranno. Amatemi, dice amatemi. Dice arrivano, è un suono. Ho le parole che cadono come falchi dai vostri volti. Tersico, notaride, bambi, tassix in nome eterno. Sanossi, infince in vita. Il coro Amorino. Alice Chimera nell'uoro di Albertina. Questa notte Alexander ucciderà Miss Springs. Entrerà nel cottage di Miss Springs. Soffocherà Miss Springs. Farà pezzi il corpo di Miss Springs. Avvolgerà ogni pezzo del corpo di Miss Springs nella carta. Sistemerà ogni parte del corpo di Miss Springs avvolto nella carta in un sacco. Pulirà il sangue. Noemi Pelagalli nel ruolo di Annetta. Dal diario di Annetta Stevenson, Londra, 23 ottobre 1911, ore 12,15. In questa stanza guardo la finestra quasi fosse un volto, mentre Albertina continua a suonare, supplicando la Vergine Maria di soccorrerla. Se solo, quante volte mi dico, se solo io fossi un altro, nessuno, forse non mi divorerebbero i sensi di colpa. Se solo potessi dimenticare chi divento quando la luce finisce, se solo non arrivasse la notte. Élodie de Tourville nel ruolo di Margaret. Lettera di Margaret Green alla sorella Rebecca Green, Minster Lovell, 23 novembre 1911. Mia cara sorella, l'ancella assorta in sé costringe l'anima mia che è sol sventura. Odo laggiù che lenta sale l'ancella assorta in su le piume. Cara sorella, perdona questo mio sfoggiarmi lirica. Debbo seppur a malincuore moderarmi, poiché in seguito al pomeriggio già trascorso odo il mio talento esiger d'esser dato a voi, mia plebe. Martedì ho vissuto ore oltremodo piacevoli in compagnia di Isabella, la quale tanto mi ha deliziato profondendosi in complimenti lusinghieri. Sono da lei stata definita colta e assai di classe. Ha poi lodato la mia grazia e quasi in me un rossore. Michela Giaferri nel ruolo di Bernadine. Lettera di Bernadine alla cugina Octavia, Mr. Law, 10 novembre 1911. Octavia, sono triste e sono anche diventata un po' brutta. Mi sono guardata allo specchio e ho la faccia che sembra più lunga. Tu dici che se soffri molto la faccia diventa più lunga. Adesso l'ho misurata e ogni tanto la misuro per vedere se diventa ancora più lunga. Se mi diventa ancora più lunga, bevo il veleno. Come soffro, Octavia. Oggi le signorine Stevenson sono venute in chiesa a fare le prove nel coro e Miss Springs ha anche pianto per colpa loro. E poi è scappata via perché padre Amos le ha detto che non decide più niente del coro. Adesso decidono loro e ci hanno fatto cantare anche una canzone brutta. Alexander le mangiava con gli occhi e le aiutava a indossare le mantelline, e quando le aiutava gonfiava il petto come un tacchino. E poi le gemelle sono boriose solo perché sono ricche, hanno i vestiti lussuosi e hanno studiato. E poi fanno come delle smorfie misteriose e sembra che sono un po' addormentate. Elena Banshee nel ruolo di Dr. Thompson. Dal libro I segreti di Mr. Lovell, del dottor Thompson, pagine 7, 8, 9, 10 e 11. Pensavo a lei, esordirò così, pensavo a lei, punto. Lascerò quindi qualche riga bianca, dopodiché scriverò, mio caro lettore, virgola,
scrivimi, punto. Dopodiché rimarrò in silenzio e il lettore si chiederà dove si è nascosto lo scrittore. A quel punto tossirò tre volte, così che il lettore sappia che sono nei paraggi. Ilario, nel ruolo di padre Amos. Dal diario di padre Amos, Mr. Lovell, 16 dicembre 1911. I miei sonni rigurgitano spossatezza, sono stanco di infuriarmi. Le mie iridi tracciano visioni di disfatta, come una matita solcando un foglio ne disegna la prima ruga. La vecchiaia è una malattia incurabile, mi sento vecchio. Beati santi che inconsapevolmente si trastullavano in sogni di immortalità. Il Gaetano di Emilia mi sfianca, la disperazione anemica di Margaret mi sfianca. Il pensiero di quella squadrina peripatetica di Bernardin mi sfianca. La mia verga mi sfianca, Mr. Lovell mi sfianca, la fede mi sfianca, tutto mi sfianca, sono sfiancato. Copulo per sentirmi ancora nel piano della virilità, sono sfiancato. Bevo per sentirmi ancora nel piano della vitalità, sono sfiancato. L'ispettore Arthur Conan Doyle mi sfianca, è un eccentrico, vaga nello spazio. Margaret, ma perché non la smetti di dire Fandoni? A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Isabella Santacroce.